Voi vi fumate a merda? Lo sapete? Ci schiedete i polli? Va bene dai! Ci stiamo! Giai di loco! Nuovo video! Ma ci sono da piedi quando c'è il video? Stava scemo! Comunque stavano a girare video di questi due tipi Del disco del Giai di loco, Nave Pirata E il pezzo è la title track, giusto? Simona Sick look e young barbie Young barbie anche Dove sono i miei... i miei jedi libber? I miei jedi libber! È chiuso! Mangiamosi una cosa! Pensa a me qua! Ma c'è passata una madre perché io l'ha schianciata Ho detto questo è rumeno che ruba tutto Sempre questo razzismo però Mamma mia davvero questo razzismo Grazie Sta vicino troppo Giai Dai preso bene Giai No, no, così, perché questa è stretta, però Vi facciamo brutta pubblicità, merda Joy Village, merda Stai, sta pesando Joy Village, va, non ci venivo mai più qua Ci fanno girare, e qua dentro si stanno la riosiglia Diviedo di fumare, non diviedo di ripresa, quindi mi succhiamo E noi ripiamo uguale Allora, cambieranno i piani, quindi dato che non ci hanno fatto già lì dentro faremo delle riprese di nascosto E poi gireremo dentro il supermercato De strappare, strappiamo No, non lo so Non siamo incredibili, fermo No, non lo so Dammela pure a me Prega che mi fai fatto così Dammela stega E come da qua c'è questa, capito? Così che fa Oh, oh, oh Tiè, metti il pezzo quando è E no, per l'istante possibile, vai Chiudi, chiudi Ma dove lasciamo spazio in mezzo, mettete i più laterali Date le pistole verso dentro Fammi il movimento Fammi il movimento Ehi, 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 ehi Ehi, ehi, ehi Ehi, ehi, ehi No, no Ci siamo, ci siamo ribattati Che figato E la pistola in basso quando dico via le tirate fuori e puntate Pistole giù Pistole giù 3, 2, 1, vai puntate Non lo puoi, puntala Oh, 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 oh Tonsule, mamma Vado, ho messo una traccia La traccia con la vecchia, con Toni Tra un pacco a un pacco Tra un vestito Mi ho sentito Oddio, che cos'è? Poi si spara Si spara tutto Si colore, non per cazzo Ma ti dà la caccia a Siboli Ma io vedi chi cazzo Ma io vedi come, no Mi devi sparare Sei rumeno Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, oh, oh Oh, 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 oh Yeah, bitch No No, no, no Ti sei venuto, a te, anzi Quindi muovi, teggiati Vai Eh, eh No, no che stai in questo senso di me perché dato tu non ci sei non so più quel fisico sono troppo lungo ma ora su ritornello si vede il Trinidad su ritornello si piano la macchina dai ci vuole tutte le mosse questa è strettissima non c'è spazio per le mosse questa è più stretta sul ritornello sto su te sulla strofa sto su lui te lo faccio sempre il momento